Buongiorno e benvenuti alla quarta edizione del Reading di Poesia Contemporanea. Ogni anno, ormai da 4 anni, il 21 marzo, in occasione della Giornata Mondiale della Poesia, organizziamo questa giornata dedicata alla lettura di poesie. Ringrazio l'ideatrice del progetto, che è Anna Maria De Micheli, ed è anche la selezionatrice dei testi letti in tutte le edizioni, compresa questa. I testi che sentirete sono suddivisi in 3 macro aree: amore e sentimenti, descrizioni e natura e riflessioni. Ringrazio tutti i lettori che hanno partecipato volentieri a questa iniziativa. Purtroppo anche quest'anno, come l'anno scorso, ci vede divisi da uno schermo e non possiamo condividere dal vivo le nostre emozioni, i nostri sentimenti, ma non volevamo far passare la giornata senza realizzare qualcosa. Per cui vi auguro buon ascolto e speriamo di vederci al più presto in qualche iniziativa dal vivo in biblioteca. La nonna mi intrecciava i capelli mentre cantava le tabelline. La nonna recitava le vocali mentre mi preparava il bagno. La nonna cucinava mentre mi correggeva le prime balbettanti parole scritte. Mia nonna è passata per il mondo e mi ha regalato le sue prime pagine. Mia nonna se n'è andata da questo mondo, passandomi il testimone. Mia nonna mi ha dato più di qualsiasi maestra. Ignoranti della luce che circondava l'innocenza, eravamo così felici, amore mio. Con il calore delle nostre mani unite, attraversando tutte le strade, e ridendo degli ostacoli di pietra o grandine che volevano fermare quella nostra corsa irresponsabile di felicità. Eravamo così felici e non ci accorgevamo della dimensione della vita, dell'invisibile minaccia, dell'ombra lunga, della paura. Noi non sapevamo nulla, insolenti, amandoci con previsioni di futuro. Ora non arrivo a pensare oltre il domani, quando aspetto la prova della tua vita per bocca d'altri. Nel bicchiere sul lavandino, impudentemente, si baciano i due spazzolini, setole contro setole. È così da decenni, variando di forma e tipo, e nell'uso consumandosi, ma senza del tutto consumarsi. Dal doganiere dichiaro una scatola d'uovo maltine, frutta secca, piselli sottovuoto. A modo mio solenne, poi, 2 bottiglie di vino. Taccio invece di te, della tua foto nascosta fra i documenti. Annuisce contento, mi crede sano. Sei a letto con l'influenza. Sono 5 giorni che non ci vediamo. Ogni comunicazione è interrotta. È inutile che ti invii pensieri. Dormi quasi tutto il giorno. Intanto io ho recuperato le mie sere, lo strato di yogurt e miele sulle guance, lo spazio intero del letto con le gambe buttate di traverso, l'ordine nell'armadio. Ho recuperato il silenzio della casa, di nuovo mia. Lago tranquillo in cui si specchiano felci, il vecchio reggipetto coi ganci e gli zoccoli ortopedici,
Bach con la prima colazione. Il posto a tavola di fronte alla finestra con i gerani che di solito lascio a te. Via i buchi di giornale in cucina sopra la bilancia. Niente cartoni animati alla TV. Leggo la sera a letto prima di addormentarmi. Spengo tardi. Nei miei sogni mi aggiro nuda sotto una veste rossa. Accidenti, non ne posso più di non vederti. Sbrigati a guarire, se no ingrasso. Per il nervoso, mangio tutto il giorno. Maggio, la fioritura delle acace sulle colline lungo la ferrovia per Milano e dopo Pavia il turbinio nell'aria della fioccosa anima dei pioppi. 7 maggio, la fioritura dei papaveri sul rugginoso ciglio dei binari tra Spezia e Pisa. Dal treno, la primavera. È un'illusione di colori intravista dalla tendina mal chiusa e lisa del finestrino. Che c'è di strano? Il cielo non mi piaceva. Cosa ho scelto di vivere solo e al buio? Mi sono fatte mani buone a scavare. Concave, adunche, ma sensitive e robuste. Ora navigo insonne, impercettibile sotto i prati, dove non sento mai freddo né caldo, né vento, pioggia, giorno, notte, neve, e dove gli occhi non mi servono più. Scavo e trovo radici succulente, tuberi, legno fradicio, ife di funghi. E se un macigno mi ostruisce la via, lo aggiro, con fatica ma senza fretta, perché so sempre dove voglio andare. Trovo lombrichi, larve e salamandre, una volta un tartufo, altra volta una vipera, buona cena, e tesori sepolti da chissà chi. In altri tempi seguivo le femmine, e quando ne sentivo una grattare, mi scavavo la via verso di lei. Ora non più. Se capita, cambio strada. Ma a luna nuova mi prende il morbino, e allora qualche volta mi diverto a sbucare improvviso per spaventare i cani. Se c'è una cosa che mi piace è fare il bucato, anche nei giorni di pioggia. Fare il bucato anche in piena notte, non ha importanza. Perché camicia, asciugamani, calze, biancheria intima, mentre sollevano la schiuma si puliscono. E perfino io ho l'impressione di essere più pulita. Il suono accelerato della centrifuga, prima della fine, assomiglia a quella di un aereo che sta decollando. Quando noi due, stesi con cura ad asciugare, insieme ai nostri vestiti, siamo puliti, uno accanto all'altro. Sento che tutto andrà bene. Piegare non mi piace. Sospesa sulla gruccia, libera e pulita, vorrei ondeggiare nel cielo. Il mio giardino mi ha insegnato, questo piccolo regno di aiole e bordure, che perfino la nobile rosa di Mileto deve essere potata dei rami esuberanti se vuol fiorire. Deve anche rassegnarsi a che verza e porro e verdura di ogni specie, di più umile estrazione, ma piuttosto utili, abbiano lì vicino la loro parte d'acqua. Intristirebbe il giardino se si pensasse alla rosa regale soltanto.
irrompo nel folto di un bosco obliqui raggi di sole, provocando nel loro percorso la danza di un pulviscolo d'oro. Il cono di luce ampliando, i raggi di sole riscaldano i pulcini assopiti nel nido di un tordo. Più avanti e più in basso, di argento si accende la ragnatela, aggrappata ai rami minuscoli di un biancospino. Mentre più oltre, continuando i raggi il cammino, un seghettato ramo verde di felce più alto si aderge dal sottobosco, assieme ai corimbi dell'edera. Ma già sulla terra feconda, di sole una macchia rotonda segna il compiuto percorso dei raggi e in disordine pone nell'ambito loro una legione di rosse formiche. Ed ecco sul tronco si rompono le gemme, un verde più nuovo dell'erba che il cuore riposa. Il tronco pareva già morto, piegato sul bottro. E tutto mi sa di miracolo, e sono quell'acqua di nube che oggi rispecchia nei fossi più azzurro il suo pezzo di cielo, quel verde che spacca la scorza che pure stanotte non c'era. Batte la luna soavemente di là dai vetri sul mio vaso di primule. Senza vederla la penso come una grande primula anch'essa, stupita, sola nel prato azzurro del cielo. Stanotte c'è un cielo di bronzo e grava un silenzio di piombo su tutta la città. Non sodono voci né canti, si intendono solo lontane sirene, sommessi pianti. Il mondo si è messo il cilicio, la mente dai molti pensieri, gravata dal corpo mortale, si imbruna. È un sabato santo perenne. Speriamo la risurrezione. Ad alcuni, cioè non a tutti, e neppure alla maggioranza, ma alla minoranza, senza contare le scuole dove è un obbligo, e i poeti stessi, ce ne saranno forse 2 su 1000, piace. Ma piace anche la pasta in brodo, piacciono i complimenti e il colore azzurro. Piace una vecchia sciarpa, piace averla vinta, piace accarezzare un cane. La poesia, ma cos'è mai la poesia? Più di una risposta incerta è stata già data in proposito. Ma io non lo so e mi aggrappo a questo, come alla salvezza di un corrimano.